La DDA di Catanzaro ha emesso 36 ordinanze di custodia cautelare in carcere a carico di presunti capi e gregari del clan Giampà di Lamezia Terme. I provvedimenti, 34 dei quali eseguiti nel corso dell'operazione denominata Medusa, hanno impegnato la squadra mobile della polizia, carabinieri e guardia di finanza. Gli inquirenti ritengono di aver fatto luce su una serie di atti intimidatori avvenuti ultimamente nella città calabrese. Usura, danneggiamenti, estorsioni, favoreggiamento e associazione mafiosa le accuse contestate a vario titolo agli indagati, tra i quali anche diverse donne, che secondo gli inquirenti avevano il ruolo di portaordini dei capi detenuti. Nel pomeriggio di ieri il personale della Polizia di Stato della squadra mobile della Questura di Cosenza ha tratto in arresto Mario Esposito, 28 anni, e Francesco Ciancio, 41 anni, responsabili con Maurizio Rango, ottavo caroleggia, detenuti dell'omicidio di Francesco Messinetti, avvenuto il 3 aprile scorso a Cosenza. L'evento risale al 29 marzo scorso, quando Messinetti è arrivato in coma al pronto soccorso dell'ospedale di Cosenza. 50 immigrati sono stati soccorsi ieri dalla Guardia Costiera al largo di Crotone dopo che era giunta nella sala operativa della Guardia Costiera di Reggio Calabria la richiesta di aiuto per un'imbarcazione a vela di colore bianco e di 10 metri, in difficoltà per un'avaria al motore, a 100 miglia a sud-est dalla città pitagorica. Sul posto è arrivata una motovedetta SAR e sono state dirottate sul luogo anche 2 navi mercantili in transito. La motovedetta della Guardia Costiera ha individuato la barca in difficoltà alle 19 e ha effettuato il trasbordo delle persone, 50 in tutto, tra cui 38 uomini, 7 donne e 5 bambini, tutti in buone condizioni di salute e di varie nazionalità, che hanno dichiarato di essere partiti giorni fa dalla Grecia. È stata illustrata questa mattina al CARA di Isola Caporizzuto la campagna informativa sul regolamento di Dublino e la procedura di asilo in Italia promossa dal Consiglio italiano per i rifugiati. Ad illustrare la campagna informativa sulle procedure di asilo in Italia e sulle difficoltà di applicazione pratiche che prevedono lunghe attese, la dirigente del settore immigrazione della Questura, Maria Antonia Spartà, e 2 rappresentanti del CIR, Daniela Di Rado e Sergio Triolo. Fumogeni e striscioni di benvenuto per la nazionale italiana di pallanuoto maschile che è scesa in vasca ieri sera contro l'Australia nell'esordio dell'8 Nazioni in scena nella piscina comunale di Cosenza. Il pubblico delle grandi occasioni ha affollato gli spalti della struttura Campagnano per accogliere Mister Campagna e i suoi ragazzi e per applaudire a una vittoria che, sebbene fosse in preventivo, è stata più sofferta di quanto ci si aspettasse. L'Italia batte l'Australia 8-3 e lo spettacolo è stato gradito dal folto pubblico presente.